Grazie a questa eccezionale performance di Gerardo Masini, che in progressione si beve tutta la difesa del San Nicolò, salta il portiere con un tocco sontuoso d'alta scuola calcistica, realizza il vantaggio teramano. Strepitosa Rabona dell'attaccante argentino, degno e pigono di Maradona, che realizzò nell'84 un gol strepitoso con la maglia del Napoli in quella stessa porta. Un voto al gol di Masini.